Non c'è stata la grande attesa di conoscere il verdetto. Roberto Zuccato, vicentino, imprenditore del mobile e dell'ingegneria avanzata, era il candidato unico alla poltrona di presidente di Confindustria Veneto. Guiderà per il prossimo quadriennio l'associazione delle 11.000 aziende venete. Quello che io voglio cercare di creare con la mia presidenza è di dare una visione nuova a questo Veneto, una visione che è soprattutto manifatturiera, un ritorno al manifatturiero inteso nel senso del trovare una nuova forma di manifattura che possa dare slancio e futuro a questo Veneto all'interno di una nuova anche, diciamo, fabbrica della formazione. Al suo fianco Zuccato avrà due vicepresidenti, il vicario Luciano Miotto e l'operativo Enrico Carraro, già presente oltretutto nella commissione Pesenti per la riforma dello Statuto Nazionale di Confindustria. Ed in Veneto? Abbiamo un brand Venezia che è un brand di valore mondiale e dobbiamo riuscire anche a trasformarlo e trasferirlo come contenuto nei prodotti che noi facciamo, trasferire la visione che abbiamo all'interno di noi per crescere e nascere in un paese e un territorio come questo, ricco di cultura e di tradizione, e trasferirlo nei nostri prodotti come missione. Al suo predecessore Andrea Tomat, Zuccato ha riconosciuto la capacità di tenere unita la squadra degli imprenditori nel mare in tempesta dei 4 anni passati al comando di Confindustria Veneto. Ora si passa a un testimone che scotta. Nel segno della continuità? Beh, nel segno, diciamo, di un'evoluzione, più che nella continuità come diciamo, copia e incolla, direi nella continuità di determinazione e nella capacità di cogliere quali saranno gli elementi da mettere a punto per conquistare nuovi mercati e nuove opportunità di crescita.